Gesù non abbiamo altra parola, Gesù perché tu significa salvezza il Padre ha pronunziato questo nome fin dell'eternità e ti ha dato a noi come Gesù Gesù tu sei la nostra salvezza senza di te tutti periamo il mondo perisce noi insieme col mondo o Gesù salvezza nostra noi ti adoriamo ci prostriamo davanti a te e gridiamo con l'antica ormola della Chiesa Primitiva davanti a te si piega ogni ginocchio in cielo in terra e in ogni luogo e riconosce che tu sei il Signore a gloria di Dio Padre e donandoti a noi che tu diventi Signore e salvandoti e immolandoti per noi che tu diventi Signore Signore del Cielo e della Terra perché questa è l'opera del Padre salvarci tu hai portato a compimento l'opera del Padre la salvezza nostra e per questo siedi Signore del Cielo e della Terra perché hai compiuto la salvezza hai così compiuto l'ordine del Padre Signore Gesù noi ci prostriamo davanti a te e ti adoriamo nostro unico vero Dio tu sei la pienezza dell'umanità e della divinità ci prostriamo davanti a te e con noi prostriamo tutto il creato ai tuoi piedi tu hai l'onore la gloria la potenza per i secoli dei secoli Amen Grazie